Io sono morto, l'ho messo apposta per farci muovere verso la spiata, raga io muoio tranquilli, rimaniti dietro la macchina Mark esplode, Mark esplode, Mark, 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 Mark Idea di merda, scusatemi Grazie a tutti Dietro sparate gli E' one shot E' sghè, vabbè non ci credo, non ci credo Vai, e' qua un testo, a cazzo duro A cazzo duro, BOOM Guardate, o con il 3, 2, 1, vai Stream bannet proprio, grazie Ah c'è Galli, ok C'è una moto? Moto, scoppiatelo Un altro, un altro, un altro Dietro, dietro, dietro di voi, dietro di voi Mi si è bloccato il gioco, non ci credo Tre moto E' lì a destra Non ha vita, rega, per favore Oh mio dio C'è un altro, c'è un altro Mi stai facendo body block E' qua dietro, è qua dietro, che cosa mi fai body block? Mannaggia a te Grande Galli Porca madosca Galli C'è l'altro Galli Ah io, io me ne vado Cosa fai? Sei un genio Gio Scusa, volevo provare a fare un testa coda E' una cosa Mark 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 Deve girare bene Mark guardali veloce Rappara Mi usciti dal muretto Mi puoi restare Ce n'è uno, ha aperto la porta? Ah sei stato tu No, perci Mi sto spaventato pure io Ma, ma da chi, quanto cazzo stai nerdando? Animale bastardo Perché io ho fatto 32 ore senza dormire? Pardon madosca, questo non ha Mamma mia, le ho fatte una vita Fate una vita, io alla tua età La tua età stavo a grandi campi Ma io alla tua età già lavoravo, e madre e famiglie Perché trovi io spottevo matti prima 24 ore No, potevi scomparare Momentum Ah vabbè Perché non ci guardi da intorno, porca puttana, non ci capisce più niente Un attimo di silenzio Sai che questo l'ho preso? Ah un travel time non è così lenta eh Da guardare troppo avanti Quello sta capendo, ma chi cazzo è che mi spara? Ah una eh Sub da 25 Non mè sai che Oh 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 No ha flippato la mac... ha flippato la moto Questa no Madre puttana Tranquillo No questa si droga Vabbè Questa è arte Questa è arte Questa è arte raga Fraggeggio perfetto Ragazzi manco avete preso danno voglio chiudere la porta ma si sa porca puttana si sta sparando a nord sparando a nord oh raga io passo così alle finestre paura ho trovato le porte da sdraiato non lo so dove sono da nord mi hanno sparato no stavo off non sai che ho scoperto oggi che è molto piccolo davvero che sticcata che miseria get in the dacia dopo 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 e io ti direi vai qua passo da qui vai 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 vabbè che vuol dire non può giocare col cappello di overwatch a pubg che vuol dire io non ho parole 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 infatti mi stanno muovendo bene porca troia porca puttana troia le cussi e guarda Sì, non è vero. And then the WOOOOO Lo bandisco Wk se lo rismoody Wk di merda